Allora vediamo un pochettino con i tempi Allora dalla regia come siamo messi con i tempi ragazzi Siamo messi bene, sì credo me Sette minuti Allora vogliamo far salire un pochettino l'amico nostro LL che deve salutare E gli facciamo fare un pezzettino della sua canzone Sì Un pezzettino della canzone e poi chiudiamo con la mia canzone un poco di passione Mary Ok No facciamo una parte, una prima parte Questa è un'altra tua canzone Sì è una mia canzone che adesso l'ho scritta L'hai scritta adesso Lello, quando l'hai scritta? Una settimana fa Una settimana fa, come si dice la canzone? Il vino come nasce e come muore Vai Lello, questa bella canzone vai Saluto tutti quanti Va bene Lello, vai Saluto a quando Il vino va in butte Che bella butte Dalla botta vai in bottiglia Che bella bottiglia Dalla botta vai in bicchiere Che bel bicchiere Bicchi e bicchi di bicchiere O con ciri biribicchiere O con bicchi O con ciri biribicchiere O con bicchi O che bello vi imbicchiere Il vino va in butte Non faci da scivora utte Eccoci qua Lello Lello il vino sta buona Mi è arrivata la mitosa Mi è arrivata la mitosa Mi è arrivata la botta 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 Mi è arrivata la mitosa Mi è arrivata la botta Bravo Lello Allora Lello Ti ringraziamo della tua presenza È stato un piacere Averti qua Anche per me Vai alla grande Bella grande Perché sei stato un grande personaggio E lo sei ancora Ha dato tante belle canzoni A tanti grandi artisti A 73 anni Cosa vuoi da me? Auguroni Auguroni Lello Anche voi Anche voi Non ti abbracciamo forte forte Ciao Lello Un bacione Lasciamo il nostro amico Lello Meri Ciao Ciao Lello Auguroni Ciao Lasciamo il nostro amico Lello Che è coronato il suo sogno Meri